La poesia in dialetto non è una semplice rima, ma una scienza del cuore, della metrica e della scelta dei vocaboli. Nella mia giovinezza ho avuto l'onore e il privilegio di frequentare due grandi poeti e narratori siciliani, Carmelo Galliano ed Enzo D'Agata. Da loro ho imparato il valore delle parole antiche, quelle che oggi non si usano quasi più, e il rispetto rigoroso della metrica della tradizione popolare. Un esempio straordinario di questa scuola è questa composizione, un sogno fatto di ironia, dolcezza e arguzia. Stanotte mi sunnai na cammaredda, vidi lu sonno quanto unicummina. Trasì e visti a ti abiduzza mia, che eri chiuduci di na ciuculattina. Dicisti, levimmilla la pannedda, sugnu di ciuculato suprafina, assaggimi babbu, sugnu duci, gustusa, deliziosa e fina, infatti ti ralivai. Non talume fari ci misi tutta la bramosia felice di sentiriti squagliari. Ma tu ci credi ciuculati mia, che se non mi venevano a svigliare, stava squagliando io invece di tia. La genialità di questa poesia sta tutta in quella parola antica, bramusia, la brama felice, e nell'ironia di quel finale inaspettato. Ma i maestri mi hanno insegnato anche la delicatezza dei sentimenti puri, come questi versi dedicati a Vincenzina, un amore giovanile, nato tra i banchi dell'Istituto Archimede di Catania. Era l'anno 1967, me lo ricordo perché è stato l'anno in cui mi sono diplomato, e con questi versi ho voluto trascrivere i miei sentimenti in dialetto siciliano verso una ragazza per la quale avevo preso una cotta terribile. Ti dico spesso che ti voglio bene e ti disiu come fossi pani. Tu sulla li cancelli li me peni, tu si la luci di lume domani, non sacciu li ton trichi di la vita, ma pistu cori sina calamita. I poeti come Carmelo Galliano ed Enzo D'Agata hanno custodito l'anima della nostra terra. Ricordarli oggi significa mantenere viva la memoria e la bellezza della nostra lingua, ma anche il respiro profondo delle radici, delle emozioni e dei paesaggi che hanno ispirato la loro voce immortale. E voi vi ricordate queste parole antiche del nostro dialetto? Scrivetelo nei commenti per custodire insieme la nostra storia.